Absoluta di silence al comando avendo all'esterno Blue Bay e Even After All in quarta posizione si sistema Bridge Focus Wish davanti a Kelins, Avelot quindi Fru Fru, Red Eclipse e gli altri Even After All è ora passato in vantaggio poco prima dell'imbocco della curva nei confronti di Blue Bay poi in terza posizione all'interno si mantiene Absoluta di silence a precedere Bridge Focus Wish che ha all'esterno Kelins quindi Avelot, Red Eclipse, Killian Note che risale all'esterno Pleasant King con in coda Havana Color e Fru Fru Cavalli ora lungo l'arco della curva con Blue Bay che preme ai fianchi di Even After All i due precedono Bridge Focus Wish quindi per linee interne Absoluta di silence poi ancora Red Eclipse, Kelins, Killian Note Savana Color e Avelot siamo a 500 dal palo con Blue Bay che rompe gli induggi e di forza passa in vantaggio su Even After All che rimane in quota poi Absoluta di silence che avanza a centro pista trascinandosi Red Eclipse, Killian Note all'arco di tutti Avelot siamo a 250 dal palo Blue Bay il leggero vantaggio su Even After All poi Absoluta di silence che ci prova a centro pista all'arco di tutti Avelot nel finale Blue Bay sta mantenendola meglio su Absoluta di silence che ci prova ma sul palo Blue Bay Ablusa di silence al terzo posto Even After All su Avelot andiamo a rivedere le immagini con Blue Bay che probabilmente all'interno con Carletto Fiocchi sono riusciti a mantenere la meglio nei confronti di Absoluta di silence i due sono comunque molto vicini sul palo al terzo posto conclude il sette di Even After All quindi 4-1-7 il probabile ufficioso arrivo ma visto i minimi distacchi è consigliabile aspettare il risponso del giudice d'arrivo Grazie a tutti Grazie a tutti